È una legge sbagliata, una legge pericolosa, una legge che entra a gamba tesa nei confronti non solo della sovranità popolare espressa un referendum, ma anche nei confronti di quello che ha fatto il Comune di Napoli, unica città d'Italia ad aver attuato il referendum. Quindi, questo segna un momento di, di, di grande ostacolo alla campagna di ripubblicizzazione dell'acqua su scala nazionale. Noi andiamo avanti per la nostra strada e ovviamente adesso come sempre facciamo, letta con attenzione la legge, valuteremo che tipo di strumenti giuridici mettere in campo per evitare che questa legge possa rallentare o ostacolare un processo che noi vogliamo portare avanti in città metropolitana e poi portare avanti anche nella regione Campania perché il nostro obiettivo è rendere bene comune anche le fonti e le sorgenti a cominciare da quella del Serino.